Musica Chiusura poco variata per piazza affari con le altre europee miste sulla scia di Wall Street, la seduta priva i dati macroeconomici rilevanti è stata caratterizzata da acquisti sulle TLC e sui bancari con volumi in calo rispetto alla scorsa settimana, ma non ancora sui livelli agostani. L'indice Fuzzimib ha chiuso a più 0,09%, scambi per 2 miliardi di euro di controvalore in calo rispetto ai 3 miliardi di venerdì scorso. Su 320 titoli in negoziazione, 129 hanno chiuso in rialzo, 168 in calo e 23 invariati. Lo spread BTP Bund si attesta a 156 punti in calo rispetto a venerdì scorso quando aveva chiuso a quota 161.